Monte La Pelosa, la pianura di Rieti, Terni, Lontananza, Perugia, sotto Monte Lione di Spoleto, Monte Vettore, tutti i monti della Laga, Gorzano e in fondo il Gran Sasso. Sotto di noi Leonessa, Monte Tiglia, Lontananza al Monte Cambio e tutto il massiccio del Terminillo. Monte La Pelosa, Polino, 28 agosto 2016.